le più belle poesie si scrivono sopra le pietre coi ginocchi piagati e le menti aguzzate dal mistero le più belle poesie si scrivono davanti a un altare vuoto accerchiati da agenti della divina follia così pazzo criminale qual sei tu detti versi all'umanità i versi della riscossa e le bibliche profezie e sei fratello a giona ma nella terra promessa dove germinano i pomi d'oro e l'albero della conoscenza dio non è mai disceso né ti ha mai maledetto ma tu sì maledici ora per ora il tuo canto perché sei sceso nel limbo dove aspiri l'assenzio di una sopravvivenza negata a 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